Io dentro l'acqua non voglio entrarci, sassetti piccoli a piccoli passi, lo sai le mesi erano tutti massi. Partanza bagnata ma comunque fortunata per il Festival dell'Estate a Retina, il Mango Music Fest che compierà nel 2024 20 anni. A passarsi il testimone sul grande palco del Prato, Riverso Villalba Claudio e la banda di punta della serata Love Gang 126. Un collettivo romano con il loro primo progetto discografico Cristi e Diavoli uscito ad aprile. Un racconto senza filtri di cosa significa vivere assieme. Rima di loro sul palco Claudio, il cantautore romano Claudio Rossetti, reduce della pubblicazione del suo ultimo disco Guerra Fredda. Un'intensa e profonda raccolta di pensieri e riflessioni. Un diario intimo dal sapore agrodolce scritto a cuore aperto. Quasi 30 gli artisti che si alterneranno sul palco quest'anno con un giorno di musiche in più. Il Mango Music Fest si svolgerà infatti a differenza degli anni precedenti sino a domenica. Tra gli ospiti più attesi Salmo, sabato 8 luglio e Alan Sorrenti e Planet Funk che chiuderanno invece domenica 9.